Sì, sono fatti una foto, proviamo a metterlo in balda potrebbe andare anche più si era già l'anno scorso grazie Ah, sono quelli dell'anno scorso, già. Ah, non si pise. Vai, Henry! Chi lo fa con Rocchia? Ramon. Chi lo fa con Rocchia? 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 ienen c проблемы con Rocchia? Olá! E' un po' il ciali! Il ciali, il ciali. E' un po' il ciali. E' un po' il ciali. Sì, sarò lì. Vai fuori! Vai, Zampo! E' un po' il ciali. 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 Grande d'acqua! Necbi! Necbi con piccolo. Merda rosa! Merda rosa! Merda rosa! Cos'è che non riesci a poco? Grande Pino! Un po' il ciali. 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 Davi, guarda! Un ciali! Un ciali! Grazie! Un po' il ciali! Stanno volendo. Lele lì! Lele! Lele lele! Grande Pluikan! Il sagui di pallina, eccolo là il sagui di pallina.